Sì, allora stamattina 15 marzo 2021 si è aggiornato il Realme X50 Pro ad Android 11. Vede Realme UI 2.0. Queste sono praticamente le principali novità. Per quanto riguarda il registro aggiornamenti e personalizzazione, personalizza l'interfaccia utente per renderla più tua. Si può creare uno sfondo personalizzato selezionando i colori dalle tue foto. Sono supportate ora le icone di app di terze sulla schermata iniziale e tre stili di modalità: scura, ottimizzato, medio e delicato. Gli sfondi delle icone possono essere regolati in modalità scura. Il contrasto del display può essere regolato automaticamente in base alla luce ambiente. Poi abbiamo l'efficienza elevata, cioè posso trascinare un testo, immagine, un file da una finestra mobile o da un'applicazione in altre modalità schermo diviso, cioè quando ho due app divise posso passare da una parte all'altra. Ottimizzata la pagina di modifica di barra laterale intelligente. Vengono visualizzate due schede e l'ordine degli elementi può essere personalizzata. Poi abbiamo le prestazioni migliorate, viene stata aggiunta la ricarica notturna ottimizzata per controllare la velocità di ricarica durante la notte e per prolungare la durata della batteria. Altre novità per quanto riguarda il sistema: vengono aggiunte le melodie di toni. I toni di notifica consecutivi verranno collegati per formare una singola melodia. Sono state aggiunte animazioni meteo, effetti di vibrazione ottimizzati per le emissioni testo e il gioco e luminosità automatica ottimizzata. Per quanto riguarda il launcher, ora posso rimuovere una cartella o combinarla con un'altra. Posso aggiungere filtri per modalità cassetto, filtrare quindi le app in base a lettera, data di installazione o frequenza di utilizzo per trovare più rapidamente. Poi per quanto riguarda sicurezza e privacy è stato aggiunto il clonatore di sistema, cioè si può creare un sistema clone del sistema principale e utilizzare impronte digitali diverse per accedere a sistemi diversi. Si può attivare e disattivare blocco app in impostazioni rapide, poi funzioni di SOS più potenti e gestione di autorizzazioni ottimizzate. Posso scegliere quindi consenti una sola volta per le autorizzazioni sensibili per proteggere meglio la privacy. Altre novità riguardano i giochi: aggiunta la modalità immersiva che riduce i disturbi durante il gioco per rimanere concentrati e posso cambiare il metodo di attivazione di assistente giochi. Poi comunicazioni: posso condividere il mio hotspot personale con altri utenti tramite un codice QR. Sono state ottimizzate poi la funzione di modifica delle foto con algoritmi aggiornati e più effetti e filtri. Nella fotocamera sono aggiunti scorciatoie per condividere e modificare istantaneamente le foto e i video appena creati. Poi è stata aggiunta anche la funzione di zoom inerziale che rende lo zoom più fluido durante le riprese video. Poi è stata aggiunta anche la funzione livella e griglie per aiutarti nella composizione dei video. Poi Realme Lab è stata aggiunta dalla capsula per dormire che mi consente di limitare l'uso del telefono per favorire il riposo e il sonno. E poi l'accessibilità: è stato aggiunto l'amplificatore di suoni per amplificare i suoni deboli dell'ambiente e tuonare i suoni forti quando indossi gli auricolari. Questo è l'aggiornamento, vedete, 3 giga. La versione è la RMX 2075 11C.18. Per quanto riguarda l'accesso, l'assistente intelligente, non è cambiato quasi nulla. Se vado a fare impostazioni, vedete, servizi dinamici, posso gestire schede di servizio, i servizi permanenti. Poi per te, vedete, ci sono gli eventi, funzioni veloci, contapassi, contatti preferiti, vita e utilità. Poi per quanto riguarda qui la barra mobile, vedete, posso trascinarla e riposizionarla. Vedete, qui posso aggiungere, premendo più mi carica. Vedete, posso mettere traduzione, il combinatore, il registratore, modalità task e così via. Questo questi strumenti, oppure posso inserire le app. Sono queste qui: Facebook, tutte quelle che ho installato sul telefonino. Tenendo premuto sul display, vedete, entro qui posso scegliere tra una serie di sfondi statici
e animati. Qui c'è un piccolo buggettino, vedete, non c'è il pulsante per tornare indietro. Bisogna chiudere. Poi per quanto riguarda le icone, qui vedete posso scegliere tra predefinito stile, ciottolo e personalizzato. Posso anche utilizzare questa Art Più, quindi posso scegliere, vedete, se il simbolo all'interno lo voglio più grande o più piccolo, vedete? Lo sposto, vedete, diminuisce, vedete, quando è più grande o più piccolo. Oppure posso disattivarlo e qui posso, vedete, andare a ingrandire il nome dell'applicazione. Poi il layout, qui posso scegliere il numero di righe e il numero di colonne, i widget, le transizioni, cioè quando cambio pagina posso, vedere, scegliere tra predefinito oppure il rullo, il cubo, inclinazione, inversione, scheda e così via. Poi altro, qui vedete il menu dell'impostazione, posso fare le stesse cose fatte in precedenza, però in un menu delle impostazioni. Posso visualizzare la tastiera quando si accede al cassetto delle app, vedete la modalità schermata home cassetto, cioè posso scegliere, vedete, modalità standard, cassetto e semplice. Poi c'è il riempimento automatico, il layout della schermata home, bloccare la schermata iniziale, scorri giù sulla schermata home per la ricerca. Come posso vedere, tocca 2 volte per bloccare, la velocità di animazione delle app, barra di Google di ricerca in fondo allo schermo e poi lo schermo vedete sempre attivo. La funzione di ricerca è questa qui, devo dal centro del display, vedete, vado nella barra di ricerca, vedete, si apre le applicazioni. Poi se vado nel menu a tendina, qui vedete c'è una novità, c'è questo omino, qui vedete posso entrare, vedete, nel multiutente, posso mettere un ospite, il proprietario, amministratore oppure aggiungere un nuovo utente. Se vado nelle impostazioni, vi faccio vedere le principali novità. Qui è nel Realme Lab, qui vedete posso attenuare il DC, cioè riduce lo sfarfallare dello schermo a bassa luminosità, ma vedete può portare questi problemi di risoluzione dello schermo e problemi di luminosità automatica. Oppure c'è lo scorrimento fluido, cioè scorre lo schermo in modo più fluido, posso attivarlo. Poi c'è il super standby notturno, vedete, il telefono consumerà meno energia di notte quando è inattivo. Connessioni di rete e sensori consumeranno meno energia, le attività in background delle app saranno ridotte. Potrebbero però verificarsi dei ritardi nella ricezione dei messaggi. E poi c'è questa qui che è la capsula per dormire. Qui posso, vedete, andare a inserire l'orario e solo le app presenti nell'elenco consenti possono essere utilizzate durante il tempo di inattività. Poi altre novità è qui nel menu personalizzazioni. Qui vedete posso andare a scegliere, a parte gli sfondi, lo schermo sempre attivo, lo stile delle icone, il layout, il numero di righe e colonne, lo stile dell'impronta digitale che compare quando metto il pollice, vedete, posso scegliere tra tutte queste animazioni. Poi qui c'è i colori, posso scegliere i colori vedete, del menu a cassetto delle varie applicazioni del blu. Posso scegliere toni freddi, toni caldi, rosa, morando, oppure un colore unico. Poi, vabbè, qui c'è il carattere, posso scegliere il formato del front, vedete, dimensione font e dimensione display. Poi qui c'è il centro notifiche, vedete, posso scegliere la forma, in questo caso vedete io forma circolare, posso scegliere quadrato, rettangolo, esagono e così via.
Poi c'è l'illuminazione dei bordi quando chiamano, vedete, chiamate in entrata, posso scegliere, vedete, se mi chiama si illuminano i bordi arancio, blu, viola neon oppure nessuno, e posso scegliere qui i contatti per i contatti VIP oppure solo per i preferiti, tutti i contatti oppure per tutte le chiamate in entrata. E qui notifiche ricevute quando lo schermo è in stand by, vedete, posso scegliere il colore. Un'altra, vabbè, qui non c'è niente di nuovo. Qui ci sono i servizi intelligenti, vedete qui c'è guida intelligente, e non disturbare durante la guida, la modalità anche guida moto, poi c'è l'assistente intelligente, quello che vi ho fatto vedere prima, poi ci sono strumenti pratici, qui praticamente vedete posso, quando riguarda la navigazione, posso scegliere i gesti virtuali, i pulsanti virtuali oppure i gesti di scorrimento. Vedete, posso anche utilizzare questa trascina giù per accedere alla modalità una mano, quindi si riduce lo schermo in modo che posso raggiungerlo con i gesti di scorrimento. Vedete, trascinando da sinistra verso destra torna indietro, e dall'altra parte va avanti, verso il basso si chiude, tenendo premuto verso il basso al centro invece si entra nella pulizia della RAM. Poi c'è la registrazione schermo, vabbè questo già. Qui si può attivare Google Assistant tenendo premuto il pulsante di accensione, questo qui laterale, per 0,5 secondi. E qui vedete posso andare a scegliere anche accensione e spegnimento automatico, è una funzione che già c'era. Poi c'è il benessere, il controllo digitale, benessere digitale, il controllo parentale. Poi c'è la gestione delle applicazioni, la memoria, vedete qui vi dice tutte la memoria che avete occupato in base alle immagini video. Poi impostazioni supplementari, qui vedete potete scegliere date e ora, abbellimento videochiamata, l'accessibilità, anche qui accensione e spegnimento, la connessione OTG, cioè quando andate a inserire il cavo per esempio una chiavetta, una scheda di memoria, dovete andare a attivare qui, altrimenti non lo legge. Si disattiva automaticamente se... Poi c'è l'aggiornamento software, vedete qui mi dice Realme versione Vabbè, qui c'è info sul telefono, barra di notifiche e di stato. Qui vedete potete visualizzare l'uso dei dati nel riguardo delle notifiche, aprire il riquadro, comando di riproduzione musicale, schermata di blocco, questo l'abbiamo già visto prima. Qui suono e vibrazione, vedete potete scegliere il volume, potete scegliere anche il pulsante volume per modificare, vedete tutte queste opzioni qui, suoneria, la notifica, la sveglia, poi c'è la modalità non disturbare, la suoneria classica, poi c'è il tono messaggio, feedback di sistema, qui vedete riduzione del feedback in modalità schermo intero, oppure feedback di sistema, vedete qui andate a scegliere tutti i toni per il tastino numerico, per il blocco schermo, per quando fate lo screenshot, oppure anche vibrazione al tocco quando scrivete, vi fa sia il suono che la vibrazione. Qui potete scegliere ovviamente il Dolby Atmos, intelligente, film, giochi, musica a seconda di che cosa state facendo. Altre impostazioni dei suoni, qui vedete potete andare registratore predefinito, potete scegliere, vedete, selezione automatica in base alla capacità dello scenario di registrazione del dispositivo migliore. Il dispositivo accende quando il dispositivo con funzionalità di registrazione audio viene collegato al telefono, sarà usato come dispositivo predefinito. Oppure qui c'è il monitor auricolari, qui vedete mantiene il monitoraggio in ear durante la registrazione. Gli effetti preimpostati riverbero, modifica e voce di qualsiasi verranno applicati all'audio registrato. Quando vedete gli auricolari saranno connessi al telefono, quando si lancia l'app apparirà una finestra mobile, in essa puoi regolare il volume del monitoraggio, il riverbero, la modifica della voce e l'equalizzatore. Si può disattivare questo monitoraggio
per garantire che non ci siano conflitti con questa funzione. E qui la posizione abbiamo di attivare la posizione. Servizi intelligenti abbiamo già visto. Qui ci sono utenti, account. Mi sembra di aver detto tutto. Alla prossima.